Early morning ride, alla ricerca del ritmo sul misto, quindi sul percorso vallonato veloce, in vista del Bibbione Bike Trophy di questo sabato. Quindi non tantissima salita, ma percorsi e trail lavorando sul ritmo, una bella media costante alta se possibile, e via andare. Let's go straight to the quadrivio. We're up and running. All right, ok. Quindi, se il focus è il ritmo senza fare troppa salita, a parte questa che ho fatto adesso per scaldarmi per arrivare fino a qua, adesso punto qui dritto direzione al solito Doberdò, poi vorrei girare in tondo e magari tornare fuori di qua, così faccio una specie di anello, una specie di circuito, ed è tutto tendenzialmente vallonato senza grandi salite o cose esagerate, un po' per abituarmi al ritmo del percorso come sarà a Bibbione, senza salita, con un po' di passaggini tecnici di saliscendi, ma sarà da martellare, avere un buon ritmo. Dai, si va. Allora, fino a qui è il percorso che ho fatto anche l'altra sera da solo, però poi vorrei, come dicevo prima, a un certo punto girerò a destra e l'idea sarebbe chiudere un anello e tornare al quadrivio dove ero prima. Sto cercando tutti i sentieri un po' piatti o comunque con massimo il 2-3% di salita per fare ritmo, cioè mettermi qua e martellare. Questa è la mia svolta, se non la sbaglio come ogni volta. Sbaglio rapporto. Ok. Diciamo che il vento non mi aiuta oggi. La velocità sarà un po' falsata dal fatto che c'è molto vento, ma sarà comunque un buon allenamento. Allora, io capisco che possa succedere che magari mettendo in tasca cada, mentre si va non ti si accorga, però ne trovo almeno una ogni uscita. È una roba incredibile. Cazzo, cosa vi costa buttare le carte in tasca e portarle via fino a casa? Cioè, veramente mi sale la maleducazione quando vedo ste robe. Mettetele in tasca. Ok, dopo il momento polemico sulle carte delle barrette, dei gel e simili lasciati in giro, rimonto in sella e riprendo. Mi girano i 5 minuti veramente in un secondo. Vabbè. Ok, questo sentiero qua dovrebbe riportarmi dritto dritto al quadrivio. Ho fatto un pezzetto su strada asfaltata
come collegamento. Adesso qua si ritorna a martellare, dovrebbe essere tutto così, forse un pelo più stretto invece che, diciamo, strada forestale come questa, e poi in leggera salita. Sun is shining and we're feeling pretty good. Ho appena deciso di fare una deviazione. Invece di puntare dritto al quadrivio, come dicevo, girato a destra, su per di qua. Ovviamente dalla GoPro non si vedrà, ma questa qua è proprio maledetta. Non per la pendenza, perché è tutto più o meno al 5-6%, 7% massimo, ma per il fondo è tutto pietre come qua, o lastroni dove trovi praticamente il gradino, no? Quindi ti sembra di andare su un percorso scorrevole perché non lo vedi così pendente, ma fondamentalmente stai andando su al 6% su dei gradini. Ho voluto fare un po' di salita anche se la gamba non è il massimo dopo il giro di 156 km dell'altro giorno. Magari vi lascio il link al video qua in alto a destra, ma tanto su queste salite di casa qua non farò mai più il mio record. Tutti i record li ho fatti con mio zio, con lui in e-bike Specialized Turbo Levo, e io dietro con la cross country a cercare di stargli vicino. Quindi arrivavo su finito, però facevo il record. Non lo farò mai più perché non ho un altro riferimento come lui che va forte, però ci siamo. Bello. Here we are. Un po' di discesa e poi si torna al quadrivio. Giù il telescopico e via.
incredibile, c'è talmente tanto vento che mi frena. Di solito in quel pezzo lì si vola. E siamo tornati in salita, back on the quadririo. Here we are. Adesso vediamo cosa fare. Allora, ho fatto 45 minuti, 15 km, 200 di dislivello, 20 di media. Potevo andare sicuramente più veloce, ma c'è un vento, una roba spaventosa. Comincio a rientrare. Ebbene sì, questa è la settimana di avvicinamento al Bibbione Bike Trophy, quindi focalizzato sulla mountain bike, più sul ritmo che sulla salita e andare forte appunto sul dislivello. Ci si vede al prossimo video, ciao!